Se in quella house la gente sta male, in quelle Caraibi che sta messa, quelle basta che sentono le prime due note. Li vedi? Pure qua a Magic World partono tutti quanti. Partono tutti, fanno tutti quanti gli stessi passi, 2 passi avanti e 2 passi indietro, 2 passi avanti e 2 passi indietro, 2 passi avanti e 2 passi indietro. Per questo c'è sempre la fine. Se fa 2 avanti e 2 indietro, stai sempre là, sta. Fin quando uno non si scoccia, fa un culo 3. Tu entri in questa sala che sta ancora così, arriva l'istruttore, sta a ballare, no, io capisco un culo di prima, appena entri, da lontano arriva l'istruttore cubano, quello con i muscoli, bello, abbronzatissimo, che appena entra le donne lo guardano così, Gli uomini invece lo guardano così. Le donne cercano di dare il numero di telefono con gli occhi. L'uomo con gli occhi le minaccia, non ti permettendo 40 euro a chi. L'uomo che ha capito questa situazione perché l'ha visto, quello è troppo bello rispetto a noi, fa finta che lo capisce. Dice tu stai a ballare, come no? L'istruttore fa, e buonasera a tutti quanti che lo siete, che la musica è tu scabrosa, che lo suoni, che la capiriglia, che lo sa, che lo spacca, e dice per cazzo di scusate. E l'istruttore fa, alla derecha! E tutti i maschi, cadete a sinistra, a sinistra. Ischierda, cadete di schiena, girta. Arriva, uno ha detto che arriva, siamo troppi, lascia stare. Una volta ho sentito dire abaco, uno ha detto quale abbacchi, una grappa già mangiata. Provano a insegnarti tutti i balli, arrivano a insegnarti la baciata. E là la figura di merda, lasciatemelo dire, è inevitabile. Perché lui l'istruttore fa la baciata c'è semplicissima che siete, passa alla derecha e te passa all'ischietta. C'è un piccolo movimento pequeño che c'è il movimento dell'anca. Detto, non ho capito, può ripetere. Due passi alla derecha e due all'ischietta e piccolo movimento che c'è il movimento dell'anca. Detto, piccolo per te che sei sudamericano. Noi in Italia abbiamo il movimento della prostata, guarda là. E tu vedi l'italiano medio, è vero, compreso quello del Magic World, visto che ha capito la situazione, si impegna a ballare sta cazzo di baciata. Parte la baciata e l'italiano fa questo. Che la moglie lo guarda schifato, dice a me non li frena mai. Parte lui e 5, 6 e 7 8 1, 2, 3 e 4. Schiena rotta, ginocchia a fa culo, alluce volte, poi ci allaccia a me, rimagliamo a zucchero. Ma la cosa più assurda che non capisco è che l'uomo è troppo geloso di sto cubano. Perché quello giustamente è più bello di noi, sa muoversi, si sa muovere meglio di noi. Io ho sentito uomini in preda alla gelosia dire cose assurde. Io ho sentito uomini dire amore, credimi, l'istruttore è... Come fa la mattina così di questo? Io ho sentito un uomo dire amore, credimi, l'istruttore la s'allunga. La moglie ha detto s'allunga. La frase più bella che ho sentito è stata amore, credimi, l'istruttore sta più di qua che di là. La moglie ha detto allora fa una cosa, cioè tu state qua, te vado un attimo di là. Com'è andata? Vi siete divertiti? Sicuro? Allora io ringrazio il Magic World, ringrazio Anna Malfi che mi ha portato, vi lascio con una cosa. Come avevo detto all'inizio, sono, oltre ad essere un comico, sono un cantatore, Made in Sud ritorna a febbraio, lo sapete. Ci sarete, noi se ci siamo è grazie a voi, perché immaginate se uno fa un programma e nessuno su vede, tanto cazzo siamo noi. Quindi è grazie a voi che continua questa bellissima storia che è Made in Sud. E io ho fatto una cosa, innanzitutto vi faccio una foto. Quanti di voi hanno Facebook? Che domanda ho fatto? Ieri è nata una bambina a Foggia, l'ostetrica ha detto signora la iscriviamo all'anagrafe o direttamente sul Facebook? Allora vi faccio una foto e domani cliccate, anzi pure oggi, cliccate mi piace sulla mia pagina Santino Caravella così vi taggate, lo metto subito dopo, metto Magic World, bellissima giornata. Sulle mani Magic! Così vi taggate, la signora lo sa che significa taggare.
io l'ho capito ieri. Una vecchietta mi ha detto, se faccio la foto posso taggare, ho detto se ti faccio sto effetto. Aspetta che vado di selfie. Ci siamo, vai Magic! Sapete che significa selfie? Abbassa, io l'ho saputo ieri a mezzanotte. La mia fidanzata è entrata in camera da letto e ha detto amore facciamo selfie. Io mi sono spogliato. La cosa più brutta è che mi ha visto nuda e ha detto vabbè, la zoomiamo. Ah signori vi lascio con una cosa. Allora la canzone che questa la trovate già su YouTube, la potete. Queste canzoni che ho cantato oltre a trovarle su YouTube che ce n'è una. C'è un disco e questo disco lo trovate qua vicino oltre alla mia t-shirt, perché vi dico la verità, io dico che sto messo, ma fortunatamente sto facendo il lavoro che sognavo da piccolo, quindi non mi posso lamentare, sto messo bene. E di conseguenza ho fatto partire un'iniziativa di beneficenza che si chiama Sto messo male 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 per chi sta peggio, quindi oltre alla mia t-shirt c'è un CD importantissimo, in questo CD ci sono tutti i brani che usciranno ad ottobre in tutti i negozi di musica e sul Play Store, su tutte le cose digitali, oltre ai miei 4 monologhi, questo CD e questa maglia acquistandoli fanno anche della beneficenza, perché parte del ricavato levato le spese va alle famiglie che hanno bisogno. Oltretutto c'è un'altra cosa, per chi li acquista e costano veramente una cavolata, c'è una cartolina che vi dà diritto ad avere il 10% di sconto sulle vostre vacanze in tutti i villaggi d'Italia. Quindi fatevi il calcolo, 10% di sconto per una famiglia di 4 persone ad agosto sono circa 700-800 euro. Quindi se vi va, chi l'acquista, stanno qui, vi dà la cartolina. Vi lascio con la canzone, l'ultima che, anzi prima di lasciarmi con la canzone vi dico questa cosa, io prima di fare questo lavoro ho fatto il cameriere in un negozio in un ristorante che si chiamava Delizie di Mare. Sono venuto a mangiare tutti i cantanti famosi, tutti. Io ancora facevo il cameriere, non mi cagava nessuno a me. Per invidia ci ho messo qualcosa nella cucina. Signore, si è alzato Piero Pelluto e Elite Fiba. Ha fatto cos'è? Questa sensazione. Tutto quanto le cozze, Piero, le cozze. Si sono alzati tutti per andare verso i bagni. Bennato fa, quanta fretta, ma dove corri? Tutto quanto capirai. Sono arrivati avanti ai bagni, nei bagni degli uomini c'erano i Colors che sono venuti qua che facevano oh. Nei bagni delle donne Giusy Ferreri rispondeva con au. Nel bagno di gente c'era Tiziano Ferri che faceva Si è alzato Max Gazzè, apri la porta che la devo fare anch'io. Signori sono arrivati in Pooh e non restate chiusi qui. Vi prego, facchinetti, riuscite ad entrare, dammi solo un minuto. La Vanoni ha risposto, Tiziano fa presto, io non resisto. Signori, è arrivato il vostro corregionale, Massimo Ranieri. E adesso andate via. Voglio restare solo. Dietro a Ranieri Rocco Hunt, questa mattina per strada c'è un'aria diversa. È normale, non mi sento